la luna, Ippolita. Non si muove. Sembra prenderci gusto a non sparire, a restare lì, nel cielo, per non far passare questi 4 giorni a ritardare la nostra prima notte. Come una ricca vedova che si ostina a vivere troppo a lungo per assottigliare le rendite del suo giovane erede. 4 giorni passano in fretta, Teseo, e la luna nuova salirà a contemplare sulla terra la nostra prima notte. Ogni piacere a Teseo, nostro duca. Grazie, Geo. Ma che succede? Si tratta di mia figlia Ermia. Lo vede quest'uomo, Demetrio? Bene, io voglio che lui sposi la mia bambina. Mentre quest'altro, invece, Lisandro, le ha stregato il cuore. E rime, serenate, pegni d'amore, braccialetti fatti con i suoi capelli e ciondoli e mille altre cianfrusaglie che farebbero sicuro effetto sulle ragazze giovani. Le ha rubato la fantasia. Ed ora lei, invece di obbedire a suo padre come dovrebbe, si ribella e dice che mai sposerà Demetrio. Ebbene, se lei non acconsentirà, io mi appello all'antica legge di Atene e la mariterò alla morte! Calma, calma. Ermia, che dici? Pensa bene a quel che fai. Demetrio è un gentiluomo. Anche Lisandro lo è. Sì, ma siccome gli manca il consenso di tuo padre, l'altro deve essere considerato migliore. Vorrei che mio padre guardasse con i miei occhi. Non dovrebbero essere tuoi a guardare con i suoi? Chiedo perdono, Duca. Io non so da dove mi nasca questa forza che mi fa essere così spacciato. Ma io Demetrio non lo sposo. Anzi, voglio sapere cosa mi toccherebbe per il mio rifiuto. Non lo sposo, non lo sposo. Ti toccherebbe una condanna a morte, la clausura. Io non posso impedire a tuo padre di avvalersi di una legge in vigore. Quindi pensaci bene. Te la senti di passare il resto della tua vita chiusa in un convento? Per carità. Io ammiro e benedico chi, frenando gli impulsi dell'istinto, percorre il sentiero della castità. Ma non è più felice la rosa da cui si ricava il profumo di quella che appassisce in uno sterile spino? Così voglio crescere, così voglio vivere e così voglio morire. Piuttosto che dare la mia virginità all'uomo sotto il cui dominio l'animo mio non vuol restare. Va bene, prenditi un po' di tempo per riflettere. Alla prossima luna nuova, durante il giorno delle mie nozze, dovrei darmi una risposta. Obbedire ai desideri di tuo padre o pronunciare tutti. Mi hai sentito? Non c'è niente da fare. E anche tu, Lisandro, rassegnati. Il mio diritto è incontestabile e la tua pretesa è assurda. Hai l'amore di suo padre, sposati lui piuttosto e lasciami Ermia. Che insolente! Sì, Demetrio è il mio affetto e avrà tutto ciò che è mio ed Ermia è cosa mia. Duca, la mia famiglia è illustre e benestante come la sua. Il mio amore è più grande del suo. Le mie ricchezze sono pari se non maggiori. Ma ciò che conta di più è che io da Ermia sono riamato. Demetrio prima di amare Ermia amava Elena e lei tuttora impazzisce d'amore per lui. È un amore gelo, screditato ed incostante. In effetti di quest'amore mi era già giunta voce e mi ero già riproposto di parlarne a Demetrio. Quanto a te, Ermia, preparati a far coincidere le tue volontà con quelle di tuo padre, altrimenti le nostre leggi, che in nessun modo posso attenuare, ti costringeranno alla clausura o alla morte. Egeo, Demetrio, venite con me. Devo parlarvi cose che ci riguardano. Ma perché il corso di un amore vero non può mai essere senza ostacoli? O è la disparità di nascita, o la differenza d'età, o perché a scegliere sono i parenti. I parenti? Cosa? Scelgono. I parenti? Scelgono. Cosa? Chi? I parenti? Ah! E perfino quando c'è armonia e corrispondenza, o la morte o qualche altro accidente, rendono sempre l'amore provvisorio. Come un suono emesso nell'aria. Scusa, Lisandro, ma se gli amanti veri sono sempre stati ostacolati, vuol dire che il nostro è amore vero! E un amore vero porta sempre con sé sospiri e lacrime. È amore vero! È un segno del destino, che bello! Ma come faremo? Ascoltami, Ermia, non c'è altro modo. Bisogna fuggire da questa città. Domani notte ti incontrerò nel bosco. Dove ti ho visto una volta con Elena, ricordi? Bene, da lì fuggiremo e andremo fin dove le leggi di Atene non può raggiungerci. Ho una zia vedova che abita poco distante da qui. Da lei ci rifuggeremo e lì ci sposeremo. Oh, Lisandro! Io giuro, per l'arco più forte di Cupido, per la più veloce delle sue frecce, per le candide colombe di Venere, per tutto ciò che lega i cuori degli amanti, per il fuoco che arse la regina di Cartagine, per tutti i giuramenti cui gli uomini hanno sempre mancato, che in quel luogo io mi incontrerò con te domani notte. Bravo amore, mantieni la promessa. Guarda, vieni Elena. Dove vai, bella Elena? Bella, sì. Se Demetrio amate, è la bellezza tua che io vorrei. Vorrei
suono della tua voce, la purezza del tuo sguardo, la tua figura, il tuo respiro. Insegnami i segreti dell'arte con cui riesci a fare in modo che Demetrio ti ami. Io lo guardo male e lui continua ad amarmi. Io lo maledico e lui mi offre amore. Più lo detesto e più mi insegue. E io più lo amo e più lui mi detesta. Se può consolarti, ti dirò che non mi vedrà mai più. Io e Lisandro fuggiremo di qui, ci incontreremo nel bosco, dove tante volte ci siamo scambiati i nostri segreti. E di là saluteremo questa città, che per me era un paradiso, ma ora è diventato un inferno. Addio, caro compagno di giochi! No, Lisandro, mantieni la promessa, fino a domani non possiamo sfamarci col cibo degli amanti. La manterrò, mia cara, la manterrò. Buona fortuna, Elena, che Demetrio possa impazzire d'amore per te come tu impazzisci per lui! Quanto uno può essere più felice che un altro? Tutta la città dice che io sono bella come lei. Ma che serve se proprio Demetrio non vuol vedere quel che vedono tutti? L'amore non guarda con gli occhi, ma con il cuore e con i sensi. Ecco perché Cupido è dipinto bendato. Perché l'amore è un impulso incontrollato, senza equilibrio. Amore è un bambino. E come i bambini per gioco non si preoccupano se dicono bugie, così amore ovunque è sempre spergiuro. Demetrio, prima di conoscere Ermia, giurava di amarmi. Ed ora compare Ermia e scompare l'amore per me. Andrò ad informarlo della fuga di Ermia, così domani ne inseguirà per tutto il bosco. Mi consolerà a vederlo andare là e poi tornare indietro. La sera delle nozze. E di cosa tratta il dramma? Il titolo è La molto lacrimosa commedia, crudelissima morte di Tiro e Tisbe. Benissimo, allora, facciamola. Rispondete quando sarete chiamati. Nicola Bottone, tessitore. Eccomi! Dimmi che devo fare e poi vai pure avanti. Tu fai la parte di Tiro. Piramo. Chi è Piramo? Prima morboso che poi si uccide per amore. Beh, ci vorrà qualche lacrima. Modestia a parte, se vi ci metto dagli occhi degli spettatori scorgeranno uragani. Perché se mi viene meglio la parte del dittatore? Ecco, ad esempio, farei cadere il teatro. Rocce ruggenti, urti frementi, romperanno i battenti. Ti fermo la miglia, da non ti scintilla. Rompe scompiglia! Francesco Flauto, imparatore di mantici. Eccolo! Tu farai la parte di Tisbe. E chi è Tisbe? Un cavaliere errante? È la donna di cui Piramo si innamora. La donna? Ma io ho la parte! Ma basterà mettere una maschera e recitare con la vocina per la faccio io la parte di Tisbe! Ascolta! Oh, Tisbe, Tisbe! Oh, Piramo caro, sono la tua Tisbe! Ho detto che tu fai Piramo e Flauto fa Tisbe! Tommaso Beccuccio, calderaio! Eccolo qua! Tu farai la parte del padre di Piramo, mentre io farò la parte del padre di Tisbe. E conforto? C'è conforto? Eccomi! Non cominciare a distrarti! Tu farai la parte del leone! Già scritta, perché se ce l'hai vorrei cominciare a studiarla, che io ci metto sempre molto tempo per imparare la parte. La potrai improvvisare, devi soltanto uccidere. La faccio io la parte del leone, ruggirò in un modo tale che tu capirà, fatelo ruggire ancora! Ruggendo così forte spaventeresti la duchessa e le sue dame che inizierebbero a urlare, a scappare dalla paura e ce ne sarebbe abbastanza per mandarci tutti quanti alla porta! E allora farò un leone leggero leggero, ruggirò come un usignolo. Ho detto che tu fai Piramo e basta! A tutti, le vostre parti sono qua, mi raccomando, a memoria per domani.
Anne, venite, venite. Siccome in giro ci sono molti curiosi, per non svelare tutti del mestiere, domani ci incontreremo nel bosco fuori città e lì faremo le prove. Chi manca è Maria! A domani! Chiara ama Luca, Luca ama Cinzia, che però ama Goffredo, che a sua volta ama Lucrezia, che però ama... Da quanti anni va avanti questa solfa? Non vi stufate mai? E soprattutto, perché? Cos'è che vi fa impazzire per uno piuttosto che per un altro? Non avete tutti due braccia, due gambe, due... E il sesso? Non è sempre uguale a quello? Però non voglio fare confusione. In questa commedia, solo perché ancora non l'avesse capito, Ernia ama Lisandro e Lisandro ama Ernia. E fin qui. Però Ernia è amata anche da Demetrio, che a sua volta aveva giurato amore ad Elena. Ed Elena continua ad amarlo, Demetrio. Ma Demetrio di Elena non ne vuol più sapere, per ora. E quindi... Oh, una fata! Secondo atto! E là, spirito, dove vai a canto? Per boschi e cespugli, per monti e vallate, io servo Titania, nel giro delle fate. Ora sto cercando gocce di rugiada da prendere come perle le ricche di ogni primula, sicché le facciano da scorta al suo passaggio. E io, spirito insolente, la nostra vetrina sta per arrivare! E invece è proprio qui che auguro il mio re a guardare una festa stanotte. E via la tua regina di stare lontana, che opera nel fuori ci sei dalla rabbia per via di quel bellissimo fanciulletto che la tua regina Titania ha rubato ad un rendiano per farne il suo paggetto. Oh, però un invidioso lo vorrebbe tutto per sé. E così ogni volta che quei due si incontrano sono lì e battibecchia, fracassa e urla. Tanto che persino gli elfi, per paura, sono costretti a rannicchiarsi tra le ghiande. Ma tu! Sei per caso quello spirito che, chiamato Robin, spaventa le fanciulle del villaggio, screma il latte, fa raggiungere il burro, rende inutile il lavoro delle massaie, fa smarrire la strada ai viandanti per ridere di loro, mentre quelli che ti chiamano Puck li aiuti nel loro lavoro e gli porti fortuna? Sei proprio tu? Certo, mia cara! Sono Puck, il nattacolo, e faccio da buffone ad Oberon! A volte mi diverto di ingannare lo stallone in calore imitando il vibrito della pulella. Oppure mi trasformo in una mela cotta in fondo ad un boccale e quando la comare beve, le salto sulle labbra e le rovescio la birra su tutto il collo pieno delle lunghe. Oppure mi trasformo in uno sgabello e quando la comare si siede per raccontare la sua serie delle storie, io le scappo di sotto la fatta gamba all'aria e quello grida assassini! E tutti che si vengono la pancia da ridere e giurano che non si erano mai divertiti tanto. Sì, sono proprio io. Ma sposta di fata di povero. E anche la mia padrona, oh oh. Cominciamo male? Anche tu qui? Vada, andiamo via. Non ho più niente a che fare con quest'uomo. Ferma! Non sono forse il tuo signore? Vabbè, e quindi dovrei essere la tua signora? Sarebbe carino se non fossi fuggito di nascosto dal paese delle fate, travestendomi da pastore. Perché mi trovi qui, eh? Sarei accorso da chissà dove, solo perché la tua bella amazzone Ippolita sta per sposare Teseo. E viene a dispensare al loro talamo gioia e prosperità, non è così? Alludi? E la tua antica passione per Teseo, allora? Lo dici solo perché sei geloso. Non c'è stata una volta, da quando è cominciata quest'estate, che ovunque ci incontrassimo tu non abbia fatto una scenata. Per questo i venti hanno succhiato acqua dal mare e l'hanno rovesciata nei fiumi, che sono straripati. Il grano è marcito, gli ovili sono vuoti e i corvi ingrassano con gli animali appestati. Persino la luna stanca dei nostri litigi fa marcire l'aria. Tanto dovunque ci sono veleni e catarri. E a causa di questo noi vediamo alterarsi le stagioni. La primavera, l'estate, il fertile autunno e il rabbioso inverno si scambiano i loro vestiti consueti. E il mondo sbalordito non sa più distinguere tra frutti una stagione dall'altra. E tutta questa caterva di mani la si deve solo ai nostri litigi, alle nostre continue ostilità. Fatti rimediare, esaudisci il mio desiderio e facciamola finita.
Io, in fondo, non ti chiedo nient'altro che un bimbetto. Un bimbetto vado nella culla per farmi il mio paggetto. Mettiti il cuore in pace. Non basta tutto il regno delle fate a comprare da me quel fanciulletto. Sua madre mi era devota. E nelle profumate notti indiane spesso abbiamo chiacchierato. E sdraiato sulla riva del mare, guardavamo in lontananza le vele ingrossarsi, gravitate dal vento vizioso. E lei, che aveva già nella pancia il mio paggetto, li imitava ondeggiando e raccoglieva per me le conchiglie più belle. Ma era donna mortale, e partorendo il fanciullo morì, lasciandolo solo. Così io l'ho allevato per amor suo, e per questo non me ne separerò mai. Quanto intendi restare in questo bosco? Fin dopo il nostro Teseo. Se tu voglio di restare, buona e tranquilla, a festeggiare con noi sotto la luna, resta pure. Se no, stammi lontano, come non starò da te. Dammi quel ragazzo e io verrò con te. Nemmeno per tutto il tuo regno. Vada, andiamo via. Se resto qui, sentite che basta. Va, va, vattene per la tua strada. Non uscirai da questo bosco senza che io ti abbia punito per questa offesa. Puck. Vedi altri Puck qui? Ricordi, mio caro, quando seduto su uno scoglio ascoltavo una sirena che dal dorso di un delfino cantava così suavemente che il mare d'agitato diventò improvvisamente calmo? Ricordo? Non ci stai con la testa, eh? Non proprio. Tu non avresti potuto vederlo, ma io ho scorto Cupido attraversare il cielo e prender di mira una bella fanciulla, far partire dal suo arco una delle sue frecce infuocate, ma la freccia non colpisce la fanciulla e si va a spegnere sulla luna, lasciando la verginella alle sue casse meditazioni, indifferente a qualsiasi pensiero d'amore. Molto interessante, e allora? Ebbene, io ho visto dove è caduta quella freccia, su un fiorellino che allora era bianco come il latte, ed ora è rosso cupo per la ferita d'amore ricevuta. Una volta che ho fatto vedere la sua pianta, il suo succo, spremuto sugli occhi di chi dorme, lo fa impazzire d'amore per il primo essere vivente che gli si trovi davanti al suo risveglio. Va, quindi, prendi quel fiore e torna prima che puoi. Un po' di salti, posso mettere una cintura e il mio gran fondo. Sono già tornato. Oh. Va bene, vado. Sto andando. Vado, vado. E quando avrò tra le mani questo succo, seguirò Titania di nascosto. E quando si addormenterà, glielo spremerò da sulle ciglia. E della prima cosa che vederà appena sveglia, sia orso, leopardo, lupo, scimmia, si innamorerà come non mai. Ah, e prima di togliere l'incantesimo mi farò dare quel suo ragazzo indiano. Oh, ma ti arriva? Sono invisibile, posso ascoltare quello che dico. Non ti amo, non ti amo, lo sai, smetti di venirmi dietro. Dove sono Lisandro ed Ermia? Lui lo ammazzo. Ma intanto lei ammazza me. Mi hai detto che erano fuggiti in questo bosco. Ermia! Elena, vattene, smetti di seguirmi. Sento che mi attiri come una calamita, ma non attiri dello squallido ferro. Perché il mio cuore è temprato come l'acciaio. Smetti di attirare che io smetterò di seguirti. T'attiro io, ma se ti dico e ti stradico che non ti amo. Sarà per questo che io ti amo sempre di più. Sono come un cagnolino, che più lo picchi e più ti viene dietro. Trattami come un cane, picchiami, trascurami, disprezzami. Non lasciar dire che io possa seguirti. Ti chiedo solo questo, di essere trattata come il tuo cagnolino. E già mi sembra una fortuna. Non tirare troppo la corda, io sto male solo a vederti. Ma non ti sembra di aver già tentato abbastanza la tua reputazione seguendomi in un bosco, da sole e di notte? Non è mai notte quando ti guardo. E se tu per me sei il mondo, chi potrà dire che sono sola se tutto il mondo è qui vicino a me? Vado a nascondermi nella foresta e ti lascerò sola, in preda alle bestie feroci. La bestia più feroce non ha il cuore più duro del tuo. La storia è rovesciata. Apollo fugge, Daphne gli dà la caccia. La colomba insegue il falco. La cerbiatta vuol mangiare la tigre. Noi donne siamo fatte per essere corteggiate, non per corteggiare. Ti seguirò, Demetrio, ovunque vai! E l'inferno per me sarà un paradiso! Se morirò per mano di chi adoro! Addio, ragazza, ma prima che tu esca da questo bosco, sarai tu a fuggirlo e lui a inseguirti. Oh, ben tornato, Tiramondo! Quel fiore allora l'hai trovato? Fiore? Quale fiore? Come quale fiore, Puck? Sempre a fare di questi scherzi, ti devo perquisire, eh? Ma no, è proprio un ricordo, io... Che cosa... Ma cosa non ricordo? Puck, dove l'hai messo? Ah, questo! Sempre a farmi questi scherzi, eh? Fammelo un'altra volta e ti faccio diventare altro la mia! C'è un posto in riva al fiume dove Titania di solito si addormenta. Io mi apposterò lì e bagnerò i suoi occhi col succo di questo fiore, che avrà il potere di riempirla di un desiderio insopprimibile. Prendilo anche tu.
e cerca in questo bosco una ragazza ateniese innamorata di un giovane che la respinge. Sono gli occhi di lui che devi bagnare, ma solo se sei sicuro che la prima cosa che vedrà al suo risveglio sarà la ragazza. Va quindi e torna prima che canti il gallo. Non dubitare, padrone! Il tuo servo farà tutto come vuoi. Affronterò qualsiasi prova per amor tuo! Oh, ma
accontentarmi di Ermia, ma sì, io mi pento di tutti i minuti di noia passati con lei. Ma che Ermia, io amo Ermia, e chi non cambierebbe una cornacchia con una colomba? Le cose non sono mature finché non arriva il loro tempo. Ero ingenuo e non capivo. Ora sento di poter leggere nei tuoi occhi le storie d'amore più preziose che furono mai state scritte. Ma cosa ho fatto per meritarmi di essere anche presa in giro? Non ti basta che io non abbia potuto, né mai potrò avere, uno sguardo benevolo da parte di Demetrio? Devi anche deridermi per la mia pochezza? È triste che una ragazza rifiutata da un uomo debba per questo essere presa in giro da un altro. Ti credo un ragazzo per bene, Lisandro, ma devo ricredermi. Addio! Non si è accorta di Ermia. Ermia, tu continua a dormire qui e che Lisandro non ti veda più. E come la sazietà di dolci porta la nausea e come le eresie, una volta abbandonate, porta chi le ha sostenute ad odiarle, tu per me sei stata sazietà ed eresia. Spero ti odino tutti ed io sarò il primo. Darò tutto l'amore di cui sono capace ad Elena, che io possa stare finalmente con lei! Così potremmo muoverci come se fossimo già davanti al Duca. Sì, ma Piero Cotogna, vedi? Certo. In questa commedia di Piramo e Tisbe ci sono cose che al pubblico non piaceranno. Primo, che Piramo tira fuori la spada per ammazzarsi. E che li diranno le signore? Non lo sopporteranno. È vero, fa paura. Beh, si potrebbe togliere l'ammazzamento. Buona idea. Ma no, basta scrivere un prologo in cui si spiega che le nostre spade non fanno male e che Piramo si ammazza per finta. Anzi, per maggior chiarezza si dirà che Piramo non è Piramo, ma sono io, Nicola Bottone, tessitore. Va bene, scriveremo questo prologo. Ma le signore non avranno paura anche del leone? Penso proprio di sì. È vero, portare un leone fra le signore. Beh, vorrà dire che nel prologo si dirà che anche il leone non è un vero leone. No, si dovrà dire chi è l'attore, nome e cognome, dichiarando una cosa più o meno così. Signore! Anzi no, belle signore. Ti chiederei, anzi, ti supplicherei di non aver paura e di non tremare. Se pensate che io venga davanti a voi come un leone vero in carne ed ossa, povero me! Ma io non sono un leone, sono un uomo come tutti gli altri. E a questo punto dice il suo nome, che è Conforto Stipendario. Va benissimo, ma ci sono ancora un paio di problemi. Come si fa a portare il chiaro di luna nella stanza? Perché Piramo e Tisbe si incontrano al chiaro di luna. Ci sarà la luna la notte della recita? Un calendario! Sto cercando un calendario! Questo è l'anno di Saturno. Ecco Saturno! Ed ecco la luna! Bene! Allora, passerà nella bella finestra del salone dove reciteremo, così il chiaro di luna entrerà da lì. Altrimenti entrerà in stanza uno con una lanterna e dirà che lui rappresenta il chiaro di luna.
Ma c'è ancora un altro problema. Nella stanza deve esserci un muro, perché Piram e Tisbe si parlano attraverso la fessura di un muro. Ma non possiamo costruire un muro nella stanza. Che ne dici, Bottone? Vorrà dire che uno di noi farà il muro. Basta un po' di matto in faccia, un po' di gesso addosso e per far vedere la crema da cui si parla i due amanti, terrà le dita aperte, così. Va benissimo, forza, a provare. Piramo, attacca tu. E una volta finita quella battuta, fai dietro quella serve. E così gli altri, come da copione. Che ci fanno qui questi bivolchi? Cosa cianciano così vicino al rifugio della regina delle fate? Che? Provano una commedia? Farò da spettatore. E forse anche l'attore se ce ne sarà bisogno. Vai, Piramo. Tisbe, vieni avanti. Tisbe! Soavi profumano nell'aria i fiori odiosi! Odorosi! Fiori odorosi! Fiori odorosi! Così sembra che il tuo fiato anch'esso odori! Ma zitta! Sento una voce! Vado un attimo a vedere fuori! Uno dei più eccezionali Piramo che si siano mai visti! Tocca a me adesso? Tocca a te. Piramo è uscito per vedere il rumore, quindi tocca a te. Oh, Piramo splendente, che d'ingegno è il colore! Tutto il mio amore nel tuo cuore rimbomba. Fa che io possa giurarti eterno amore, come tu hai detto, Nini alla tomba! Di Nino, che Nini, di Nino alla tomba! E poi questa è la risposta che darai a Piramo. Rimbomba è l'attacco per farla entrare. Piramo entra e poi Tisbe finisce la battuta. Non devi recitare tutto di seguito. Piramo entra e pezzo l'attacco! Gliela ripeto, tutto il mio cuore rimbomba! Se fosse vero, Tisbe, di certo tu lo sarei! Se fosse vero, Tisbe, di certo tu lo sarei! Un mostro! Mi sentirò e vi farò girare il fondo! Che fossero, usassi, macchie fratte! Mi sentirete ladrare, onnipire, ruggire o grugnire! Mi vedrete comparire in ogni luogo come un cane, un cavallo, un orso o una fiammella! Ma dove sono scappati tutti? È uno scherzo per mettermi paura! Bottone, ma come ti sei conciato? Cos'hai sul collo? Ma cosa vuoi che abbia? Una testa d'asino come te! Bottone, il Dio ti benedica, ti sei trasformato! Ah, ho capito lo scherzo! Vogliono farmi credere di essermi trasformato in un asino per mettermi paura. Facciano quello che vogliono, io resterò qui e danterò per fargli vedere che non ho paura. E bello la corda più maniera e colpo salta terra piena. Allò è qui quello, soffisco cavallo, regro calantino, corretto calantino. Ehi, la bella letto di fiori. Canta ancora, cortese mortale! Le tue note mi hanno incantato, il potere della tua virtù è così forte su di me che da quando ti ho visto, io devo dire, devo giurare che te non resisto! Ah, gentile signora, non mi pare che siate dalla parte della ragione ad innamorarvi proprio di me. Del resto, di questi tempi, amore e ragione non sempre vanno d'accordo ed è un peccato che tu sia nessuno che li dia pacifici. Saggio, quanto bello! Non direi, se lo fossi saprei uscire da questo posto, non chiedo altro. No! Non pensare di uscire da questo bosco! Che tu lo voglia o no, rimarrai qui con me! Sono uno spirito importante, regno è sempre stato! E io ti amo! Vieni con me, le mie fate saranno a tua disposizione! Cercheranno per te gioielli in fondo al mare, mentre tu riposerai sul letto di fiori! Loro canteranno per te, e io prenderò la tua pesante essenza mortale per trasformarla in puro spirito! Fate! Eccoci, cosa c'è da fare? Dove dobbiamo andare? Siate carine e premurose con questo cavaliere. Fate per lui insalti e capriole, togliete gli albicocchi, mirtilli, uva, fichi. Anche due mele! Tutto quello che vuoi. Rubate miele alle api e fate con la loro cera dei lumini per rischiarare a mio amore la strada per il letto e l'ora del risveglio. E con le ali delle farfalle fate dei ventagli per riparare i suoi occhi addormentati dai raggi della luna. E chinatevi a lui, spiritelli, e riveritelo. Ma grazie, grazie a tutte le vostre signorie. Avanti, scortatelo verso il mio talamo. La luna guarda con occhi tristi e se la luna piange, piange ogni piccolo fiore. Ma io... Cuciti la bocca e accompagnalo in silenzio.
e che cosa si sia ritrovata davanti. Cos'è che ora la fa delirare d'amore? Allora, spirito dispettoso, che incanto c'è stato se non te nel bosco? Ah, la regina si è innamorata di un mostro! Stava dormendo nel suo rifugio segreto, quando un branco di buffoni, dei grezzi artigiani, si sono radunati lì vicino per le prove della recita delle nozze di Teseo. Il più stupido della compagnia, quello che faceva Piramo, a un certo punto esce di scena e si nasconde dietro una siepe. Non mi sono fatto scappare l'occasione e gli ha ficcato addosso una bella testa d'asino. Rientra in scena per dire la sua battuta a Tisbe e quando tutti lo vedono, gridano, urlando e stannazzando ai quattro venti: aiuto, tattina! Come occhi selvatiche allo sparo del cacciatore. Credono che anche le cose inanimate li aggrediscano. Rovi e spine gli strappano le maniche e le braghe. Io sto pagliati così, terrorizzati, lasciando lì da solo il bel Piramo con la sua bella testona. Tu guarda la combinazione, proprio allora la regina si sveglia e si innamora del mostro! Neanche a farla apposta, eh? E ha spremuto un succo d'amore sugli occhi di quel ragazzo ateniese, come ti ho detto? Fatto, capo, lui stava dormendo e la ragazza era al suo fianco. L'avrà vista per forza svegliandosi. Ecco l'ateniese, facciamoci da parte. Ai ai, la donna è lei, ma l'uomo non è lui. Perché tratti così chi ti ama? Parole così cattive dovresti conservarle per il tuo peggior nemico! Dovrei trattarti ancora peggio! E ho paura di avere tutte le ragioni per maledirti! Se hai ucciso Lisandro nel sonno, uccidi anche me! Il sole non è mai stato fedele al giorno come Lisandro a me. Non mi avrebbe mai lasciata addormentata e sola. L'hai ucciso, non c'è dubbio! Hai anche la faccia dell'assassino, triste e cupa! Questa non è la faccia dell'assassino, ma quella dell'assassinato! Il mio cuore è trafitto dalla tua crudeltà, mentre tu l'assassino splendi come bene. Cosa c'entra questo con il mio Lisandro? Dov'è ora? Dov'è? Dimmi che me lo ridarai! Preferirei che le sue ossa ne mangiassero i miei cani. Tu sei un cane, bastardo! L'hai ammazzato mentre dormiva, vigliasco! Stai sprecando la tua rabbia per un errore. Io non ho ucciso Lisandro, che tra l'altro, per quanto ne sappia, non è morto. Ma è vivo, dimmi che è vivo, ti prego! E se te lo dico, cosa mi dai in premio? Il premio di non rivedermi mai più, che lui sia vivo o morto, non comparire più davanti ai miei occhi! Non è il caso di seguirla adesso, è troppo arrabbiata. Il sonno rende grave il peso dell'angoscia, ed ora chiede il suo tributo. Meglio fermarsi e pagarmi una rabbia. Ma cosa hai combinato? Hai sbagliato! Hai sbagliato tutto! Hai spremuto un succo d'amore sugli occhi dell'innamorato soltero! Ed ora, anziché trasformare un amante sleale in un femmine, hai trasformato un amore vero in odio! Allora è destino a fare tutto il contrario? Del resto per uno fedele ce ne sono milioni che tradiscono continuamente. Va, corri come il vento e trova mia Elena. È pallida d'amore perché il suo giovane sangue le fa pagare cari sospiri. Portamela qui con qualche trucco, io intanto incanto gli occhi di questo qui per quando se la troverà davanti. Vado, più veloce di una freccia! Fior che rosso è il tuo vestito, fior d'amore, di Cupido, scendi, affondi questi occhi, sì che amor per quelle tocchi, privo d'ogni volontà, sulla quale li aprirà. Capitano, Elena è qui, e cioè che ragazza che ho spiegato per sbaglio, è innamorato pazzamente di lei, e lo sta tempestando di richieste d'amore. Dai, vediamo come li litigano, sono pazzi questi mortali. Facciamoci più in là, Demetrio si sveglierà le loro grida. Elena, perché se giuro davanti credi che io ti prenda in giro? Piango, e da sempre le lacrime sono il segno della sincerità! E insisti, questi giuramenti li hai fatti già ad Elena, vuoi rinnegarli? Se metti un giuramento contro un altro, il risultato è zero. Se li metti su una bilancia, pesano uguali. Anzi, sono entrambi leggeri, come il volo delle tue parole. Ma quando li ho fatti a lei, non ero maturo! Non lo sai nemmeno ora che la rinneghi! La amerà Demetrio, che non ama te! Elena! Bella ninfa, perfezione divina! Occhi splendenti a cui confronto il cristallo è solo fango. E le tue labbra, ciliegie da baciare, lascia che ti riempia di baci! All'inferno! Tutti d'accordo per prendersi il gioco di me? Se fosse dei signori non vi offendereste così! Non potete continuare ad odiarmi come sempre, senza le armi per prendermi in giro? Riempirmi di complimenti quando sono certa che mi odiate! Siete rivali nella Marielle e ora volete esserlo anche nel deridere Elena? Bel gesto, coraggioso, far piangere una ragazza solo per divertirvi! Sei insensibile, Demetrio! Tu ami Elena e io ti cedo la mia parte del suo amore! E tu lasciami Elena, che io amo e amerò fino alla morte! Non ho mai visto due buffoni così sprecare tanto fiato! La tua Elena, tienitela pure!
Il mio cuore ha soggiornato con lei come un ospite di un albergo. E adesso è tornato a casa, da Elena, per restarci. Elena, non gli credere! Non ti permettere di offendere un amore che non conosci, se no la pagherai cara. Guarda, arriva il tuo amore, la tua Ernia. Lisandro! Finalmente ti trovo! Per fortuna il buio della notte acquisisce il senso dell'udito. Ho sentito il suono della tua voce. Perché te ne sei andato lasciandomi lì da sola? Perché sarei dovuto restare se l'amore mi spingeva ad andare? Quale amore poteva spingerti ad andarsene? L'amore di Lisandro per la meravigliosa Erna, che illumina la notte più di qualsiasi stella. Ma perché mi cerchi? Non ti basta per farti capire che mi disgusti? Puoi pensare una cosa del genere? Non è possibile! Anche lei complice! Tutti e tre a farmi questo bello scherzo! Bella amica, Ernia! Anche tu alleata con loro per ridere di me! Tutti i segreti che ci siamo detti! I giuramenti di sorelle! Le ore che abbiamo passato con la paura che il tempo passasse troppo in fretta e ci separasse! Tutto questo l'hai dimenticato! E l'amicizia al tempo della scuola! L'infanzia passata cantando la stessa canzone come se fossimo una persona sola! Tu, donna, vuoi spezzare questo affetto per unirti a degli uomini nel prendere in giro la tua amica? Ma cosa dici? Non ti prendo in giro io, mi prendi in giro tu! Non sei stata tua a disticare Lisandro a seguirti e a farmi tutti i tuoi complimenti! Non sei stata tua a suggerire a Demetrio, che fino a poco fa mi scacciava a calci, di adorarmi chiamandomi Dea Ninfa Perfezione Divina! Perché mai dovrebbe parlarmi così uno che mi ode se non perché l'ho spinto tu a farlo? E perché mai Lisandro dovrebbe rinnegarti se non perché gliel'hai suggerito tu? Non capisco, perché parli così? E va bene, continuate ancora, fatemi l'occhiolino, continuate con questo bello scherzo. Sarà da raccontare. Ma la colpa è anche mia che vi sto a sentire. Ma saprò rimediare, mi toglierò di mezzo o mi ammazzerò. No, Ella, non andartene, ascoltami, Ella mia, vita bella. Va bene, benissimo. Dai, non trattarla così. Se non ti convincerei, ti convincerò io a smetterla. Ella, io ti amo, te lo giuro sulla mia stessa vita. E io ti amo più di quanto non sappiamo anche lui. Se lo dichiari a parole, spostiamoci e dimostriamolo con la spada. Quando vuoi, andiamo. Lisandro, perché tutto questo? Dai via, sempre. No. Fai finta di vincolarti, ma non vieni. Sei un pipone. Togliti il dosso, sei lasciami andare, schifosa. Che succede, amore mio? Amore mio! Togliti il dosso, medicina disgustosa! Stai scherzando? Ma sì che scherzi, e tu continui a farlo con lui! Demetrio! Ti ho dato la mia parola e la manterrò! Sì, la tua parola, per quel che vale. Basta che lei ti trattenga un po' e tu rimani lì fermo. Cosa vuoi? Che la picchi? La odio, sì, ma non voglio fare del male! Che male peggiore puoi farmi, vediamo? Ma perché? Ma veramente? Che ti succede, amore? Non sono più Ernia e tu non sei più Lisandro? Sono bella come prima, fino a stanotte mi hai amato, eppure stanotte mi hai lasciata. Allora davvero mi vuoi abbandonare? Dio la voglia! Sì, Ernia, togliti ogni speranza. Io amo Elena. Povera me! Tu! Per Ernia mi hai dato il fiore, l'altra d'amore. Sei venuta di notte a rubare il cuore del mio amore. Questa è proprio bella. Hai perso ogni freno, vergogna. Vuoi per forza strapparmi dalla bocca male parole? Bugiarda, ignobile, gatta morta! Gatta morta? Perché? Ah, ecco, ho capito tutto. Lo ha convinto a confrontarsi con me. Si è fatta bella con lui ed è riuscita ad attirarlo. Ma se ti metto le mani addosso... Ti prego, non fatela avvicinare. Io sono una donna e non sono brava a picchiare. Non pensiate che possa averla meglio solo perché lei è una gatta morta. Gatta morta, sentite, lo ripete ancora. Io ti ho sempre voluto bene. Ho solo detto a Demetrio che eri fuggita in questo posto. Ma l'ho fatto perché lo amo. Lui mi ha minacciata di picchiarmi, di frustarmi e persino di uccidermi. Ma se ora mi lascerete in pace, me ne andrò via, in città. E non vi seguirò più. Come vedete, sono sincera come sono innamorata. E vattene allora, chi te lo impedisce? Uno stupido innamorato che io lascio qui. Lisandro? Demetrio. Non preoccuparti, Elena, non potrà farti nulla. Non le farà nulla, anche se ci sei tu dalla sua parte. La conosco, quando è infuriata, diventa una pia. Come le permettete di continuare a insultarmi così? Ci penso io. Ma va, rosporometta, platta. Ti scaldi troppo per Elena, che neanche ti considera. Non le parlare nemmeno. E se ne dimostri ancora un briciolo d'affetto, te la vedrai con me. Adesso che non mi trattieni più, seguimi, se hai il coraggio. Andiamo! Tutto per colpa tua! No, non andartene adesso! Non mi fido più di te! Le tue mani saranno più svelte a picchiare, ma le mie gambe sono più svelte a fuggire! Sono confusa, non so più che fare!
frutto della tua distrazione. O lo fai apposta a fare queste carognate? Ma no, mio signore, non l'ho fatta apposta. Devo aver scambiato persona, erano tutti e due vestiti da tedesi e io il zucco di campione, E io il succo di quel fiore sugli occhi di una tenese l'ho spalmato! Però sono contento che sia andato a finire così, perché per me questi litigi sono per lo spazio! Però adesso i due amanti stanno cercando un luogo per il duello, perciò fai presto, Robin. Fai scendere la notte così che potrai portare in due posti diversi, che non si debbano più incontrare. Imita la voce di Lisandro e ingiuria Demetrio. Poi con la voce di Demetrio insulta Lisandro. E bada che si tengano lontani finché non cali su di loro in un sonno più profondo. Poi spremi quest'erba sugli occhi di Lisandro, che avrà il potere di scioglierlo da qualsiasi incantesimo, facendolo tornare alla sua vista naturale. Al suo risveglio penserà a tutto questo solo come un brutto sogno, e i quattro amanti se ne torneranno in città innamorati per sempre. Mentre tu concluderai questa missione, io andrò da Titania a farmi dare quel suo ragazzo indiano, e poi toglierò anche dai suoi occhi l'incanto della vista dell'asino, e tutto tornerà come prima. Mio signore, bisogna fare in fretta, che già vedo la randa del giorno farsi avanti! E allora sua, la svelta, non perdiamo altro tempo! Con piacere, ho un certo orecchio per la musica.
Vorresti dirmi, mio amore, che cosa vorresti mangiare? Uno spuntino di biada. Anzi no, avena fresca. Anzi no, un bel fascio di fieno fresco. Non c'è niente di più buono. Una delle mie creature andrà a cercarti tutto quello che vuoi. Ma ti prego, non ora. Dì a tutta la tua gente di non disturbarmi. Sento una certa inclinazione al dormire. Farmi tranquilla, amore mio. Io ti terrò stretto tra le mie braccia. Poi vado a lontanarmi. Così com'è l'edera appoggi i rami dell'orno, così ti amo. Sono pazza di te. Che grazioso spettacolo, Però comincio quasi ad avere pietà della sua follia. L'ho incontrata poco fa mentre raccoglieva pegni d'amore per quell'orribile sciocco. Abbiamo bisticciato, l'ho sgridata e dopo averla presa in giro come meglio mi pareva, le ho richiesto quel suo ragazzo indiano. E me l'ha subito dato. Ed ora che quel ragazzo è mio, posso toglierle l'incanto dalla vista dell'asino e tutto tornerà come prima. Prima di questo, però, tu togli quella testa di somaro dal collo di quello stupido, così che se ne possa tornare in città dai suoi compari e pensi a tutto questo solo come un brutto sogno. Va! Benissimo. Torna ad essere come eri e a vedere come vedevi. Sul fiore di Cupido trionferà il fiore di Diana con la sua regalità. Ed ora svegliati, Titania, mia dolce regina. Oberon. Oh, Oberon, che brutto sogno che ho fatto. Mi sembrava di essermi innamorata di un asino. Ecco l'altro amore. Dorme. Ah, ma dove potrebbe succedere? Oddio, che schifo. Shh, Puck, togli quella testa. E adesso, quando ti sarai svegliato, torna a vedere il mondo con i tuoi occhi da scemo. Ed ora che siamo di nuovo amici, domani a mezzanotte per mano felici danzeremo nel palazzo di Teseo e gioiosi lo benediremo e con nostro augurio di felicità il quartetto degli amanti le nozze con lui celebreremo. Questo è Demetrio e questa è Elena. Ma perché sono qui tutti insieme?
si saranno alzati molto presto per celebrare la festa di maggio e sapendo che anche noi l'avremmo fatto ci avranno voluto precedere qui per le nostre cerimonie. Ma dimmi, Egeo, oggi non era il giorno in cui Ermi avrebbe dovuto comunicarci la sua scelta? Sì, oggi, mio signore. Cari amici, buongiorno! San Valentino è passato da un pezzo ormai. E com'è che questi uccellini decidono di accoppiarsi solamente ora? Perdono, mio signore! Su, su, alzatevi! Non eravate rivali in amore? Come può essere scesa sulla terra tal concordia d'affetti che l'odio può dormire accanto all'odio senza aver paura? Signore, sono confuso, ancora mezzo addormentato, ma credo di essere venuto qui insieme ad Etnia per poterci sposare senza imbatterci nelle leggi di Atene. Basta così! Avete sentito? Credo che sia più che sufficiente perché io possa chiedere per lui la giusta punizione. Demetri, hai sentito? L'hanno detto. Volevano fuggire e rubare a te la tua sposa e a me il mio consenso alle tue nozze. È stata Elena ad avvertirmi della loro intenzione di fuggire nel posto. Io li ho seguiti tutto infuriato. Ed Elena, innamorata di me, mi ha seguito. Poi, non so per quale incantesimo, che di certo qui uno ce n'è stato. Il mio amore per Ermia si è sciolto, come neve al sole. Mi è rimasto il ricordo come di un giocattolo con cui giocavo da bambino. Prima di innamorarmi di Ermia mi ero promesso ad Elena. E adesso solo lei voglio e vorrò per sempre. Begli innamorati, è stata una fortuna incontrarvi. Più tardi ci spiegherete meglio le vostre storie. Egeo, dovrò contrastare le tue volontà. Voglio che queste coppie siano unite in eterno al nostro fianco. Torniamo in città. Tre coppie e un unico rito. Faremo una gran festa tutti insieme. Vieni, Conta. Seguimi, Egeo. Tutto mi appare pallido e indistinto, come quando guardi a lontano le montagne coperte dalle nuvole. A me sembra di essere strabica. Ogni occhio per conto suo è tutto doppio. Ed io lo stesso. Demetrio è come un gioiello trovato per strada. Che ti chiedi? È mio o no? Ma siamo sicuri di essere svegli? Forse è tutto un sogno. Veramente è passato il duca e ci ha chiesto di seguirlo. Sì, era con mio padre. E con Ippolita. Ci ha proprio ordinato di seguirlo. E allora è vero. Allora seguiamolo. E per strada ci racconteremo i nostri sogni. Leone, non mangiarti, se no dove stanno i lettini? Ma soprattutto,
non mangiate aglio e cipolla, che l'alito deve essere dolce e gradevole, come dolce e gradevole sarà la nostra rappresentazione. Ma basta, chiacchiere, andiamo! Quanti ne contenga l'inferno. L'innamorato vede anche nella più brutta la bellezza di un'Elena di Troia e il poeta, contemplando la terra e il cielo, riesce con la sua penna e la sua fantasia a dare al vuoto nulla una casa e un nome. La fantasia ne fa di questi scherzi. Ad esempio, se si immagina una gioia, si ricrea anche la causa. Se di notte si ha paura, è facile che si scambi un cespuglio per un orso. Allora, Egeo, di cosa tratta questa molto lacrimosa commedia e crudelissima morte di Piramitisbe? Pare si tratti, mio signore, di un'opera di una decina di parole in tutto, eppure ci sono 10 parole di troppo, perché non c'è per tutta l'opera una sola parola messa al posto giusto, e non c'è un solo attore tagliato per la parte. È tragica perché alla fine Piramo si uccide, il che dovrebbe far piangere, ma lo fa di un gran ridere per quanto è scompulsionata la messa in scena. E chi sono gli attori? Ma una banda di artigiani che mai fino ad ora ha usato il cervello. Oggi però si sono dati un grande affare per allestire la tragedia in vostro onore. E noi l'ascolteremo. No, mio signore, non è roba per voi. Ho avuto l'occasione di ascoltare la prova generale e posso assicurarvi che non vale niente. A meno che non si trovi divertente lo sfrenato sforzo e il penoso impegno messo in atto per rendervi omaggio. Voglio sentirla quest'opera. Non può esserci niente di male in ciò che ho offerto con devozione e dedizione. Falli entrare. Non mi piace vedere dei poveretti appannarsi e superare le proprie incapacità tanto da rendere inutile l'entusiasmo che li ha mossi. Ma no, tesoro, non vedremo questo. Ma si è detto che come attori non valgono niente. Tanto più noi saremo gentili e li ringrazieremo per questo niente. Il divertimento sarà nell'intendere ciò che loro fraintendono. L'animo nobile guarda all'intenzione e non al risultato. Quante volte durante i miei viaggi i più dotti sapienti mi hanno accolto con discorsi interrotti a metà dall'emozione. E io ho visto la loro consumata oratoria ammutolire ancora prima di darmi un semplice saluto. Ma in quella modestia, in quel silenzio, in quel timore reverenziale, ho colto un benvenuto ancora più caldo che se fosse stato espresso con un'eloquenza presuntuosa ed impertinente. Quando volete, signori, potete cominciare. In questo momento io rappresento il prologo e vengo ad avvertirvi che se diremo qualcosa di offensivo, lo facciamo con tutta l'intenzione. Persuadetevi che non siamo venuti ad offendere, ma con tutta la volontà di farlo. Dimostrarvi la nostra semplice arte, questo è il principio del nostro fine finale, visto che veniamo non con l'intenzione di piacervi, ma a vostro dispetto. Per il vostro diletto, noi siamo qui. Gli attori sono gente alla buona e dalla loro rappresentazione saprete tutto quello che forse sapete già. Non mi sembra che ami molto la punteggiatura. Sembrava una catena ingarbugliata. Niente di rotto, ma tutto fuori posto. Gentili spettatori, forse resterete meravigliati, ma posso assicurarvi che dopo vedrete tutto chiaro. Questo è Piramo. E questa bellissima donna è Tisbe. Quest'altro è biancato con la calcina, è il muro. Il perfido muro che separa i due amanti. Ed è proprio attraverso una crepa. Io! No, il muro! Io! Ma no, una crepa nel muro! Ah, già, già, ed è proprio attraverso una crepa nel muro che i due amanti sussurrano tra di loro. L'uomo con la lanterna, che poi sarei io, rappresenta il chiaro di luna, perché se proprio volete saperlo, i due amanti si diedero appuntamento al chiaro di luna, alla tomba di Nino, per scambiarsi promesse d'amore. Questa mostruosa fiera che si chiama... Leone! No.
principe perderà il suo mantello. Il leone mangerà con la sua bocca insanguinata. Subito dopo arriva Piramo, un giovane gentile e prestante. Molto prestante, molto prestante. Che trova lacerato il mantello della fedele Tisbe. Per cui, con la spada, con un gesto di coraggio, nobile coraggio, sì, nobile coraggio, si squarcia il perfido e sanguigno petto. Tisbe, che era rimasta ad aspettarlo nel vederlo, prende il suo pugnale e si uccide anch'essa. Per il resto, lasciate che il leone. Lasciate che il leone, il muro, il chiaro di luna e i due amanti vi raccontino tutta la vicenda quando si troveranno sulla scena. Mi chiedo se il leone parlerà. Non ci sarebbe da meravigliarsi. Come avrete capito, in questo spettacolo il sottoscritto di nome Nasone deve interpretare un muro. Immaginate quindi che il muro ha un buco attraverso cui due innamorati, Piramo e Tisbe, in gran segreto si parlano e sospirano. Questa calcia e questo intonaco vi faranno capire che il muro sono io, come se fossi un muro vero. E questo è il famoso buco attraverso cui due innamorati, Piramo e Tisbe, in gran segreto si parlano e sospirano. È il muro più intelligente che io abbia mai visto. Oh, notte, buia notte! Oh, notte, tanto notte! Notte che ci sei quando il giorno non c'è! Oh, notte, notte! Che Tisbe, la mia amata, del nostro incontro forse si è scordata! E tu, muro mio amato, che a dividere noi altri sei alzato, fammi vedere il buco! Oddio, dal buco possa vedere l'amor mio! Grazie, muro, grazie in ogni dove, per tu sei figlio di benedica Giove! Ma che vengo io vengo? L'amore mio che non c'è! Muro maledetto che mi nascondi l'amore mio diletto! Un muro così sensibile dovrebbe quantomeno rispondergli. Ma no, signore, il muro non risponde. L'amore mio diletto è ribeccata per Tisbe. Adesso Tisbe entra e io la spia attraverso il buco del muro. Eccola che arriva, infatti. Ha baciato te e di calci sembra attato. Vedo la voce, alla fessura in fretta, per vedere Tisbe vo' come senta. Tisbe, sei tu? E tu sei l'amor mio? Sì, sono io, l'udito non ti inganna. Io sono l'amore tuo e tu sei la mia manna. Baciami attraverso il buco di questo vile muro. Bacio il buco del muro, ma non bacio te. Vuoi incontrarmi? Dimmi di sì. Quanto prima la tomba di Ninì! Vengo subito, all'istante! Oh, vita mia! Oh, non c'è male! A questo punto io muro ho finito la mia parte. Se ci ho detto, il muro se ne parte. Il muro è stato fatto! Il meglio in questo genere di cose è sempre nascosto. E il peggio non è il peggio se ci si mette un po' di fantasia. Guardatemi voi! In quei nobili cuori si spaventa nel vedere un topolino strisciare sul pavimento? Potrete tremare adesso qui! Nel sentir ruggire un lume selvaggio e feroce! Sappiate allora che a ruggire sono io. Conforto si petaglio, ho solo messo una pelliccia di leone addosso perché se fosse venuto come un leone vero, guai a me! Un leone gentile, non c'è che dire. Quanto coraggio, però sembra una volpe. Questa lanterna rappresenta la luna. Avanti, luna! Niente, io devo dire questo, che sono l'uomo luna. Questa è l'antica tomba di Ninì! Ma, ahimè, il mio amor non vedo qui! Ah!
sì, io non ho lacerato male il mantello. Oh, splendida, meravigliosa luna, che rischiari la notte come mai nessuna. Mandami un raggio di luce, forte e abbagliante. Fammi vedere Tisbe, la mia amante. Oh, fato funesto! Cosa vuol dire questo? Piramo sfortunato, com'è triste il tuo fato! Occhi miei, guardate! Possibile, pensate! Oh, mia dolce donzella, la tua mantella vede il mio occhio! E langue, tutta piena di sangue! Fuori spada dal mio corpetto! Scendi di Piramo nel fiero petto! Spacca il suo cuore, come fosse un panetto! Voce languisci, nel cielo tetro, luna, sparisci. Morto sono io, a tutti addio, Piramo vola, senza parola. Ma il piacerone ha detto Dio prima che Tisbe potesse tornare a cercare sua amante. Ci penseranno le stelle a farle luce. Eccole infatti, la sua tirata chiuderà la tragedia. Dormi, amor mio! Ma cosa vedo? Il mio dolce amore è fatto lo schiena. Più non mi sente il suo bianco orecchio, più non mi vede il suo verde occhio. E queste guance, sì, d'un rosso, sembrano scale, rive di un fosso. Urlate, amanti, i vostri pianti amari. Lingua, stai muta, più non parlare. Resta una cosa ormai da fare. Spada! Spada! Spada? A me viene, lieve e profonda, nel cuor di Tisbe, la lama affonda. Addio amici, buongiorni amari, Tisbe saluta tutti i suoi cari. La vostra tragedia non ha bisogno di scuse. È stata una recita memorabile. Certo che se però chi l'avesse scritta avesse fatto la parte di Piramo e si fosse impiccato con il suo recital, se sarebbe stata una bella tragedia. Ma lo è stata con lo stesso. Complimenti! Ma sono scoccati 12 colpi. A letto. È l'ora delle fate. Vorrà dire che domattina dormiremo quel tanto di più che basterà a ricompensarci dal sonno rubatoci dalla veglia di questa notte. A letto. Questa nostra festa durerà ancora 2 settimane. Ci sarà altro tempo per altre danze e notturni sbagli. Se le ombre non vi siano piaciute, provate a immaginare di averci vedute in sogno e che la nostra visione altro non sia che il puro frutto della fantasia. Se giudicate vuota e sciocca la vicenda, gentile pubblico, faremo ammenda. E se dimostrerete ad un clemenza, rimedieremo la nostra ignoranza. Lo dice Puck, volendo qual fingato, ma onesto fino in fondo, e mai bugiardo. A tutti, buonanotte, dico intanto. Lo spettacolo è finito, e anche l'incanto. Col battere sincero delle vostre mani, dateci la speranza che domani si possa migliorare il nostro canto.